amato Francesco da Gallo, vi ho trovato, dalla Persia vi ho rincorso, l'Europa tutta ho attraversato. Maga, che ho incontrato Esule dalla via Conegliano, in veste di ambasciatore per Massimiliano I. Nella vostra Persia ci incontrammo e lì voi mi avete stregato. La colpa fu del vostro sguardo in cui persi il cuor mio, ma voi scappaste via da me. I miei occhi non vedono e non sente il mio cuore che la mia patria e la mia dama Laura, mio unico amore. È troppo tardi! Ora che vi ho catturato sarete per sempre mio e nessun altro vi avrà. Streghe, furie, risonali, imprigionatelo! E voi che ascoltate in queste meste rime, in questi oscuri accenti, il suon degli amorosi miei lamenti e delle pene mie, tra l'altre prime, ove fia di valore apprezzi e stime, gloria, nonché perdon dei miei lamenti, spero trovar fra le bennate genti, poiché la loro cagion è sì sublime. Pace non trovo e non ho da far guerra, e temo e spero e ardo e sono un ghiaccio e volo sopra il cielo e giaccio in terra e nulla stringo e tutto il mondo abbraccio, tal ma in prigione che non apre né serra né per suoni miei e scioglie il laccio e non m'accide amore e non mi sferra né mi vuol vivo né mi trae d'impazzo. Io son da aspettare ormai si stanca, vinta dal dolore e dal desio, per la se poca fede molto oblio di chi del suo tornar mi manca. Così col pianto, ondo gli occhi miei molli, fo pietose quest'onda e questo mare. Ed ehi Francesco, voi siete qui, nei vostri colli siete tornato. Laura, amor mio, finalmente te trovo, dopo tanto desio. L'amor a me è negato, il mio maleficio ha spezzato questo luogo che solo mi ha condannato può lasciare, ma prima una maledizione voglio contro tutti lanciare, a voi che mi rifiutaste in un tempo non troppo lontano. Un nobile di Collalto sposerà una figlia di Conegliano, ma quel giorno di festa sarà per voi una giostra funesta. L'amor che ora mi è negato mi sarà dai due giovani ripagato. Francesco, a lungo ti ho atteso dopo il tuo esilio, finalmente rivedo il tuo volto. Ben io mai t'ho scordato, e il vago lume, oltre misura ardea, dei tuoi begli occhi nei miei, corne son si arsi. Chi è la donna che il tuo amor voleva carpire? Dopo il tradimento contro la mia città, di cui ancor mi dolgo, e che solo per amore pensai l'impero di Massimiliano fosse un buon partito, ambasciatore tra i popoli del Levante mi feci, poiché trovai perdono in patria, il doce e il papa mi ordinarono di portar pace tra i regni di Polonia e di Moscovia, perennemente in guerra tra di loro. Così, nei miei viaggi, arrivai a conoscere la lontana Persia e le sue genti. Mi sentii come un novello Marco Polo e incontrai popolazioni d'ogni sorta, alcune selvagge, altre di una nobiltà millenaria, genti che adoravano il sole, altre le selve e i serpenti, infine chi adorava la dea dell'amor profano e della guerra. La donna che vedesti è una sua sacerdotessa. Francesco,
L'amore per te mai abbandonai, al pensier della prima volta che ci amammo. Rimembri? Leggiavamo un giorno per diletto di Lancillotto come a Motor Strings. Soli eravamo e senza alcun sospetto. E per più fiate gli occhi ci condusse quella lettura e scolorocci il viso, ma fu solo un punto quel che ci vinse. Quando leggemmo il disiato riso esser baciato da cotanto amante, da me tu non fosti diviso. E la bocca ci baciò, tutta tremante. Galeotto fu il libro e chi lo scrisse? Vieni, amor mio, c'è ancora molte cose da raccontare. Guarda cosa ho trovato tra i libri dello zio. Luzio, ma quello è il diario di Francesco da Collo, che nostro zio Fabio Sbarra tradusse dal latino al volgare. Apritelo, in che c'è scritto? Racconta di paesi lontani, Di popolazioni assai bizzarre. della Persia e dei riti di quelle popolazioni. Si sa se ci sono state delle mamme stregoni. Sai che bello poter raccontare storie, favole e leggende. Come degli attori. Esatto. Allora io voglio poter cantare dell'amore, con delle rime che facciano innamorare. Come queste. O mio dolce conigliano, il tuo castello io amo, circondato dalle mura, in una bella pianura, le sue colline colorate, dalle persone sono amate. E quando ti lascerò, sappi che non ti dimenticherò. O mia bella Conegliano, terra di gran pregio, con le tue verdi colline sul colle di Giano. Sulla vetta la si altera e gloriosa svetta la torre del tuo castello, così maestosa. Ora mi accingo a partire armato di lancia e di elmo e penso, a chissà, quando ti rivedrò fiorire. Del tuo vesino giallo e blu mi vestirò, con amore e coraggio dai nemici ti difenderò, perché ha ragione ogni cavalier vi ama e vi onora, e di voi ogni poeta si innamora. Lucresia, Elia, amici, venite a Cosa che mente a fare un bel teatro nel cortile. Così ci potremo divertire. Andiamo.
Il tempo è passato. Muzio e Lucresia Sbarra sono diventati grandi. Signori, dame e cavalieri, vi porgiamo i nostri omaggi. Noi oggi non siamo qui solo come personaggi. Ecco a voi la compagnia degli attori coniglianesi. Che fama porta qui e in altri paesi. E al mio fianco Lucresia Sbarra, poetessa superba, nonché mia sorella. E voi, fratello mio, siete Pulzio Sbarra, a cui di certo non manca la favella. Sono notaio in Coniglio Conegliano, ma cara sorella, lo sapete bene anche voi. Io di mestiere il teatro amo. Nacque così l'Accademia degli Incamminati, con questi attori da voi acclamati. E nel vederli vi han divertito, qui nel teatro in via San Francesco allestito. Cantando l'immortal compagnia delle dame, degli eroi, dell'arme e degli amori. Oggi infatti gente da lontana sono venuti, madonne e cavalieri, noi che della famiglia Sbarra siamo gli eredi. Giusto appunto, cara Lucresia, festeggiamo l'amor più sublime che ognuno brava, quel che unisce ogni cavaliere alla propria dama. Il matrimonio che al cor ci consola tra la nostra cara sorella Lodovica Sbarra e il giovane Giulio Collalto. Giusto appunto, per le nozze sono venuti gli eccellentissimi illustrissimi ospiti. E per l'appunto possiamo accogliere i primissimi ospiti, quelli della città di Conegliano, con i cavalieri e le dame. Del comitato della lava. Il quartiere di Campolongo. Sette Borghi. San Giuseppe. Costa Bassa.
Pinocchio! Scomico! Ogliano! San Martino! E infine il quartiere di Monticella! Essendo questa un'unione speciale, ecco giungere da tutta Europa le dame e i cavalieri dell'Italia, della Danimarca, dell'Irlanda, Grecia, Russia, Spagna, Lussemburgo e infine Francia. E infine, signore e signori, rendiamo omaggio all'illustrissima Serenissima Repubblica di Venezia con il Doge e la Dogaressa e alle famiglie di sangue a cui siamo legati, i Coderta, i Da Collo, di cui ricorderete Francesco per le gesta e le imprese, e infine i Colalto. Cavalli
sacro rito si vada a celebrare? Dell'amor sacro e dell'amor profano vi vogliamo ora raccontare. Un'idea bizzarra ci sovenne quando da piccolini un libro trovammo. Il diario di Francesco da Collo, tradotto in volgare da nostro zio. Che di terre lontane, mondi esotici si fece innamorare. E così la fantasia ci portò a recitare, a poetare. E questa poesia ora vi voglio dedicare. Son questi i crespi crini, e questo il disiato viso, ond'io rimango ucciso. Dimmelo, ben mio, che questo sol desio. Son questi gli occhi che mirando io fiso, tutto restai conquiso. Dimmelo, ben mio, che questo sol desio. Son queste le labbra e questo il dolce riso che allegra il paradiso. Dimmelo, ben mio, che questo sol desio. E se quest'è che non mi par bugia, godiasci anima mia, e l'alma al buona avezza si muova nella dolcezza. Ora vi voglio raccontare una storia che i comici andranno a rappresentare in una foresta incantata. Molto incantata. Ancora di più incantata. Dove la bella Silvia sul lago si specchiava. Aminta, con estremo candore, il suo amore le dichiarava. La fanciulla, arrossendo di vergogna, allontanò l'onesto amante. Aminta, disperato per il suo amor rifiutato, scappò di stanza. Allora il satiro e la foresta governata si accorse della bella Silvia solitaria. Ordinò gli alberi che con il suo tamburello magico animava di rapire. La volea più dell'altra. Quando ai rami la povera fanciulla imprigionata si trovò, ella il nome di Aminta gridò. Aminta! Il satiro, tutto infervorato, volle cogliere il frutto del peccato. Così, verso la fanciulla, ardente balzò. Commedianti debosciati! Che cosa devo udire? Nel giorno in cui queste due belle creature nel nome del Signore devo unire! Nel vedervi oltraggiare l'amore sacro con l'amore profano, devo chiedere ai miei prelati e alle mie badesse di rinsavire le vostre lingue con le nobili parole poco avvezze. Ma no, perdonate, Monsignor Leonardo di Monceligo, vescovo di Ceneda, era un gioco, uno scherzo per rallegrare gli animi, su via! Sei perdonato, figliolo, ma devi imparare a elevare gli animi, come fa la sorella Lucchesia. Vi rammento che voi siete nuovo onore della città di Teti, gloria eterna al bel Coltigiano, gran pregio d'Adria e delle storie oggetto e dei poeti. Siete dolci canori, cigni di Ippocrene, che fate pieni di virtù ognor di Conegliano, una novella Atene. Adria dunque ha ragione, fama e vi onora, e di voi tutta Italia si innamora. Ci fate troppo onore, mio signore. Ma ora basta con le amenità e rendiamo grazie e doniamo gioia al Signore con l'unione di queste due splendide creature che oggi, promettendosi l'uno all'altra, si consacrano al più bello e grande sentimento che Dio ci infonde, l'amore. Giulio Collalto e voi, Lodovica Sbarra, siete pronti? Fate tanto di giungere le nostre mani con le vostre sante parole. A me basta sol di poter chiamarla mia. Oh, il mio amore ha raggiunto il massimo del suo splendore.
Questi piaceri violenti hanno una fine violenta e muoiono nel momento del loro trionfo, come il fuoco o la polvere da sparo che si consumano al loro primo bacio. Amatevi con moderazione. L'amore che vuol vivere a lungo deve comportarsi in questo modo. Incominciamo la cerimonia. Voi tutti, dame e cavalieri qui presenti, venuti da terre vicine e lontane, siete testimoni che ciò che in Dio sarà unito mai si potrà Eccomi tra voi arrivare, come promisi in un tempo non molto lontano. Soddisfazione ora pretendo da voi genti dei colli gentili. Poscia che Francesco da Collo l'amor mi negò, sua e di tutte queste genti nemica io sarò, fino a quando questo novel sposo non mi amerà. Tutti ti agiterò e te, sposa, per tutte le dame, pentire di esser mia rivale, io ti farò. Voi, armigeri, mutate bandiera e venite in mia difesa. Dividete i giovani amanti, imprigionati li voglio vedere, dibattendosi tra sofferenze e pene. E vi sarà per sempre. Infine venga alcuno seco congiunto che per forze d'armi li tolga ai miei campioni, cavalieri avventurieri. Perdonate, maga impetuosa, non sarebbe cosa mala se questa disputa tra campioni si trasformasse in una partita sopra questa bandiera tanto ambita. E se voi presto accettate, da par mio difenderò l'amore, chiamando a me Venere le sue schiere. Così sia, che di voi non temo niuno.
Così è stato deciso che entrino i campioni della maga, i cavalieri di Ventura, in forza al quartier San Giuseppe, guidati dal loro cavaliere con la sua dama. E contro essi si schierino i campioni di Venere, i cavalieri paladini, in forza al quartier Costa Alta, guidati anch'essi dal loro cavaliere con la loro dama. Che la giostra abbia inizio, al fin sapremo qual amore di valor supremo, l'amor profano che tutti nascondiamo o l'amor sacro che tutti desideriamo. Cavaliere Paladino 24 in 20, a te dono il mio destino. Cavaliere di Ventura 10 in 14. Cavaliere Paladino 21 in 18. Cavaliere di Ventura 14 in 21. Il tuo destino è mal riposto. Cavaliere Paladino 25 in 18. Io ho fede nel tuo onore. Cavaliere di Ventura 11 in 14. Cavaliere Paladino 18 in 11. La tua fede e il tuo cuore mi salvano nello sconforto e nel dolore. Cavaliere di Ventura 6 in 24. Contrastarmi hai osato accendendo la mia ira. Voi che nutrite i miei pensieri, invoco voi, cara dea Eris. Entri Eris, dea della discordia, che infiammi gli animi dei nostri campioni. Per la maga, ecco giostrare il cavaliere Bradamante da Montalbano. E a difesa dell'amor sacro, da Venere qui rappresentato, il cavalier della selva Fabrizio d'Apollo. E il cavalier solecito Tommaso Amigoni.
il vostro sacrificio salvi il mondo intero. Cavaliere Paladino 23 in 19. Io di voi non ho paura. Cavaliere di Ventura 12 in 16. Cavaliere Paladino 28 in 23. Cavaliere di Ventura 5 in 10. Cavaliere Paladino 32 in 28. Cavaliere di Ventura 1 in 5. Cavaliere Paladino 22 in 18. Cavaliere di Ventura 7 in 12. Cavaliere Paladino 26 in 21. Cavaliere di Ventura 10 in 13. Cavaliere Paladino 18 in 14. Cavaliere di Ventura 16 in 20. Maga, la tua brama di potere ti va a rovinare, ma l'amor sacro non si può fermare. Cavaliere Paladino 23 in 7. Se la dea Eris non ti è bastata, ora chiamo il dio Marte, che vi farà battere in ritirata. Cavaliere di Ventura 4 in 25. Entri Marte, dio della guerra, e metta a ferro fuoco tutto ciò che incontra gli è rivale. Per la maga, ecco giostrare il cavaliere infiammato. E a difesa dell'amor sacro, da Venere qui rappresentato, il cavalier pensoso Andrea Migoni, il cavalier fedele Federico Romano e il cavalier ravvivato Camillo Dal Fabbro.
straniera mi ha catturata, ma nei miei cavalieri ho riposto la fede. Cavaliere paladino 19 in 14. Cavaliere paladino 19 in 14. Sciocca e illusa dall'amore, forse sarei alla ritirata perché migliore. Cavaliere di Ventura 3 in 7. Cavaliere paladino 30 in 26. Cavaliere di Ventura 13 in 18. Cavaliere paladino 28 in 23. Cavaliere di Ventura 9 in 13. Cavaliere paladino 23 in 19. Cavaliere di Ventura 5 in 10. Cavaliere paladino 14 in 5. La tua magia ora nulla ha potuto. Il tuo cavaliere qui è caduto. Troppo buona, gentile, cara, l'anima tua appare, il cavaliere ho dato alla morte per salvare la mia sorte. Cavaliere di Ventura 2 in 9. Cavaliere paladino 19 in 14. Cavaliere di Ventura 13 in 17. Cavaliere paladino 26 in 21. Il tuo amore è cieco e sbadato e per questo sarà condannato. Cavaliere di Ventura 17 in 26. Cara maga, il cavalier mio non teme il sacrificio e le pene. Per il mio amore si è sacrificato, ma per poi trionfare sopra ogni rivale. Cavaliere paladino 29 in 13. Di Achille ha riversato la sua ira, allor lo chiamavano Poseidone, ed io invoco Nettuno, mio padrone, cavaliere di Ventura 9 in 18. Entri Nettuno, scuotitore di terre, dio del mare, sprigioni la sua forza e ditemi chi si può salvare. Per la maga, ecco giostrare il cavaliere selvaggio. E a difesa dell'amor sacro, da Venere qui rappresentato, il cavalier risoluto Nicolò Decima.
mio cuore prega e trema, per i miei cavalieri sono in pena. Cavaliere Paladino 14 in 10. Cavaliere di Ventura 8 in 12. Cavaliere Paladino 10 in 5. Venere cara, hai di tremare. Ora la mia forza si va a raddoppiare. Cavaliere di Ventura 25 in 29 in dama. Il mio cuore ha le gambe salte, perché non vacilli chi ama. Così è sempre più forte il cavaliere Paladino 5 in 2 quando va in dama. Cavaliere di Ventura 12 in 15. Dama di Venere 2 in 6. Dama di Maga 29 in 26. Dama di Venere 6 in 10. Dama di Maga 26 in 21. Dama di Venere 10 in 6. Dama di Maga 21 in 17. Dama di Venere 6 in 10. Cavaliere di Ventura 18 in 21. Dama di Venere 10 in 6. Dama di Maga 17 in 13. Cara Venere, stai per cascare, ti vedo insicura, quindi nessun tuo cavaliere è degno di difendere l'amor sacro con la sua armatura. Cavaliere Paladino 31 in 28. Questo mio cavaliere difenderà con onore la sua dama. Cavaliere di Ventura 24 in 31. Peccato che sia già morto e il mio cavaliere va in dama. Dama di Venere 6 in 3. Dama di Maga 31 in 22. Sola sei rimasta con un solo cavaliere. Cedi le tue armi e lo sposo di diritto sarà per sempre il mio potere. Vieni Venere, ti invoco alla difesa mia. Vieni amor a veder la gloria mia e poi la tua, che è l'opera dei tuoi strali. Ha fatto ambeduo noi chiari, immortali, ovunque per amor s'ama e disia. Chiara, fe me, perché non fui restia ad accettare i tuoi colpi mortali, e sento gli occhi, onde fui presa, quali in natura non ven mai poscia né pria. Chiaro fe te, perché a lodarti vegno, quanto più posso, in rime, in parole, con quella che mi hai dato vena e ingegno. Ora a te si convien far, che quel sole che mi desti per guida e per sostegno, non lasci oscure queste luci e sole. Dama di Venere 3 in 10. Denti di Venere, la dea dell'amore che apre i cuori, fa sì che ogni uomo e donna, dama e cavaliere oggi si innamori. Per la Maga, ecco giostrare il cavaliere selvaggio Vittorio da Collo, il cavaliere infiammato Giacomo Salvetti, il cavalier Bradamante da Montalbano Conte Marco Montalbano, il cavalier Valsalega Giovanni Romano e il cavalier del Duolo Giulio Danese. E a difesa dell'amor sacro, da Venere qui rappresentato, il cavalier Fidelfo il Fedele, Conte Rambaldo di Colalto.
l'amor che vince su tutti e che ognuno brama è l'amor sacro di ogni cavaliere per la propria dama. Qui dichiaro vincitore il quartiere di Costa Alta, che con i suoi cavalieri difesero le dame di Conegliano. Rendiamo onore al quartiere che lasciò la spada e la fama ed iniziò ad amare la propria dama. La maga ora è imprigionata e qui al nostro cospetto abbiamo gli sposi e attendiamo che il loro amore venga dal Signore eletto. Lo confesso, sono debole di cuore, signore e signori, pertanto vi prego, ascoltate le mie parole, che nel nome di Dio siate presto maritati senza altra sorpresa alcuna. Miei giovani amanti, oggi si è mostrato a noi che l'amore che qui risplende sia amore, bellezza insieme e cortesia. Ora, affinché vi possiate amare l'un l'altro di un amore fedele, vi chiedo, davanti alla Chiesa e a tutti i presenti, volete voi, Giulio Collalto e Lodovica Sbarra, unirvi in matrimonio secondo il rito di Santa Romana Chiesa? Sì, lo voglio. Sì, lo voglio. Allora vi dichiaro marito e moglie. L'uomo non separi ciò che Dio unisce. Viva gli sposi!
congiunti in amore, servi sempre d'amore, e rendete onore, grazie infinite, della vittoria avventurosa vostra, che anche oggi vi conduce fuori dall'empia e incantata giostra, alle case di voi dame gradite. Servite, ognor servite, con l'opere, coi sembianti, queste leggiadre e amanti. E voi, che vaneggiate, dame illustri e pregiate, per grazia, per beltà, per leggiadria, con la verità di venere mia, date amor per amore, e in ricompensa del loro grande affetto, segue ognuna il suo svago e il suo diletto. E da Conegliano intanto sorga la gioia e il canto, soda risuonare di riva in riva, in alto il calice e il cuor, viva l'amor, viva, viva! Viva l'amor!